video farai un fermo immagine che è tipo così. È calda la situazione, molto calda. Fammela sentire, Simona. Vai. Io la amo. Giardi, saluta. Ciao mamma. Ciao! Sono solamente in riserva! Indovina? Anche io! Scendi un po'. Oh, senti che vuoi. Ora ti do un picchio. No. Ti do un picchio, ti lusso 3 spalle. No. Va bene? No. Ciao mamma. Che cazzo, ciao mamma. Il tuo nido è sui monti. Ma che cazzo? And the fact is, we just practice on this madness that is. Mamma! Se è venuto e sei rimasto abbastanza fermo, c'hai un fermo immagine da qui che è da sé. Eccolo là. Prego. Buonasera. Cosa? Mi sono appena girato verso la moto e nel video farai un fermo immagine che è tipo, guarda me. Così. Guarda che posa è questa. Esci un po'. Sì. Bravo. Ma noi? Sì, Giancarena.
Sì, gas, sì! Non capisco se... Non capisco se la sta sbattendo. No, è che... Ma no, c'ho un'agilità con questa cosa addosso, non avete un'idea. Dopo sai quante bugie a montare stavolta! Mo? A casa. Guarda, quando fai così, metti... Cosa? Andiamo Frizzi, guarda, metti... Allora, frizzi è roba mia, porto una freccia, il profumino. Che fai? Ah, salsedine. Ah, Non mi garba, vai. non mi garba la moto sulla strada. Vabbè, allora mettiamole tutte qua. Ciao, buttati in mare per favore, di testa sugli scogli, grazie. Lì. Fammela riprendere un po'. Vai, aspetta, mi Scusa. Aspetta che ci sono dei lavori in corso. Frizzi, spingimi! Spingi, amore, C'ho una spingi. foto, c'ho una foto. Spingi! Grazie Frizzi. È calda la situazione. Due culi. Molto calda. Aspetta, stacco la GoPro. Ciao mamma. Esci un po'? Esci un po'? No, no sul mio. Ammazzo il figliolo! È un beta. Lo so, ma è uguale. Era uguale ai tuoi. No, è un beta. Se ti vede vicina vicina. Torneremo prossimamente. Neanche per me, è vero? Che c'erano io? Fatto. Ma ti riesci? Mica vai da 15. Vai. C'avevo 20 e 5. Metto 5, metto 20, metto 10 io e 10 te. Meno io metto 15, te metti 10. Andiamo tutto insieme. Bravo ragazzi. No! No! Vieni avanti, vai. Ale, passami la pompa poi. Vieni via a pari. Che fai? Ti do 5 euro di suo. Perché? Perché le voglio pagare la benzina. Non hai capito, lui mi deve dare 10 euro. Vabbè, ti do 5. No, lui mi deve dare 10 euro da prima. Infatti. Ah, ti deve dare 10 euro. Dio mai 5 ne mettevo. Vabbè. ti devo dare altri 3 euro. Mi tiene a chiacchiera. Non ci arrivo mai a casa. Mi ha detto che non ci arrivo a casa. Perché? Perché ho messo 15 quando siamo partiti. Ma si è fatto 2 volte in su e giù. Basta ora un fippilino non fa sparate. Ah sì. Sì, questa faccia sarà bellissima. Ciao mamma. Ciao mamma. Mi ha detto ciao. Quindi vuoi ancora dare tuo nonno? Sì. Ehi bro, batti di ginocchiera. Ma che casino si è fatto in galleria, ragazzi? No. No? Non eravamo noi, no? No, no. No, erano quelli dietro. No, se vuoi rimanere qui. Oh, te la sai da qui? No. Non la sai? Allora vuoi avanti? Non lo so davvero. Nemmeno io.
Chissà come mai. Aspetta, Dovevo non cambiare, ma non fa proprio si appuntasse. partire! Non E partire! scende. La fa scendere.